Non pico la corona, sono io il nuovo re, è mia, è mia Io, bella faccia, vi ordino subito di scrivermi e lasciare un mi piace se ancora non l'avete fatto perché guardate No, vieni dentro, vieni dentro, vieni dentro Ok, io chiudo tutto, io vieno tutto, barrico tutto Sto barricando, oh mio Dio, oh mio Dio, vieni dentro, vieni dentro, vieni dentro, pensicato, pensicato È una forma strana, sai, sai Mi affascinavo Vieni dentro, muoviti, muoviti, muoviti Mettiamo delle sedie, magari delle sedie possono bloccare l'acqua, non lo so, cosa si dice Basta mettere le scale a spugna, basta mettere le cose a spugna, te lo dico io Ormai è troppo tardi, ormai è troppo tardi Non è troppo mai, non è niente, è troppo tardi Continuo, continuo, continuo